Una fresca estate insalata di pomodori, perfetta per i giorni caldi. Raccogli pomodori maturi, basilico fresco, formaggio feta, olive e olio d'oliva. Taglia i pomodori a fette spesse, disponile su un piatto da portata. Disponi il formaggio feta e le olive sopra i pomodori. Aggiungi basilico fresco come tocco finale alla tua insalata. Finisci con un filo di olio d'oliva per dare un tocco di vino alla tua insalata. Finisci con un filo di olio d'oliva.